L'ultima altalena L'altra all'ora del crepuscolo Tale ho arroventato ogni mio senso Da incenerirne la passione Ora appari come mai mi fu dato Ipoteticamente presente A ritroso nel tempo Di un tempo prossimamente passato Una lancia mi trafigge il costato Una sacca di fiele come tela si squarcia Ed ecco Ella amaramente si imprime sulla tua immagine Che sfugge al mio sguardo